adesso questo cuscino lo distruggo, che sono così brutti, lasciamelo, non me lo prendere, lasciamelo, ti ho detto che lo voglio distruggere così, ne compri uno dove ci metti la mia bellissima faccia, di cosa ne sanno questi cuscini arancioni e russi, bruttissimi ecco, prendi, te lo rompo tutto, dai, forza, no, dammelo, t'ho detto che te lo devo rompere, sono bruttissimi, ne devi comprare uno dove ci sono io, che sono bello come il sole, sono una scultura, di cosa ne sanno, adesso tutto te lo rompo, tutto, così vedrai ma me, te dry non puoi fa meno e ne devi comprare altri, via, via, sono bruttissimi questi cuscini, brutti, brutti, brutti,